che conclude l'analisi della lettera agli ebrei. Le volte scorse abbiamo messo in evidenza tutto un grosso impegno che la lettera si incarica di assumersi, che è quello di evidenziare questa dimensione della fede. 2 incontri fa abbiamo riflettuto proprio sulla teoria della fede riletta nella mentalità biblica a confronto con tutto lo sviluppo che ha avuto nella storia della teologia cristiana, in specie cattolica. La volta scorsa abbiamo letto il testo, l'abbiamo commentato, seppur un po' velocemente. Questa volta quindi approdiamo al capitolo 12, che è l'esito di tutta questa galleria di personaggi biblici, funzionale a essere presentati tutti attorno a questo tema della fede, e aggiungiamo, come già abbiamo anticipato, proprio questi versetti che sono di coronamento di tutto questo cammino. Coronamento si dà attorno all'esperienza cristologica, cioè proprio la figura di Gesù Cristo stesso, che, come avevamo visto, viene definito con 2 aggettivi particolarmente significativi, perché mettono in campo 2 radici semantiche del greco. Da una parte abbiamo il termine arch, quindi arche, archegon, l'aggettivo. Arche definisce il principio fondatore, potremmo dire, cioè che sta nella protologia, e l'altro termine invece è teleiotes, che riguarda la teleiotes, e quindi teleiosis, ha a che fare con telos, tutta una radice che indica invece l'aspetto finale, cioè fine, la fine, lo scopo. Questa è un po' la semantica del termine. In altre parole, è curioso il fatto che qui è un modo diverso per dire, che ne so, io sono l'alfa e l'omega, l'espressione dell'Apocalisse, stessa struttura, cioè protologia ed escatologia. Lì è presa nella struttura dell'alfabeto che dice il primo e l'ultimo, alfa e omega, qui lo stesso, archegon, teleioten. Però mentre là era io sono il primo e l'ultimo, qui ti dice che lui è in pratica archegon e teleioten tes pisteos, quindi c'è una focalizzazione specifica non sul personaggio in se stesso, ma su quella dimensione che è andata raccontando in tutto il capitolo precedente. Pistei, continuava a dire, e quindi tes pisteos, tra l'altro non è mai con l'articolo, e qui viene fuori con l'articolo tes pisteos, quasi a dire quel tipo di fede di cui abbiamo parlato ora è determinata in lui, si determina in lui, capite? Cioè la differenza tra una espressione indeterminata, il cosiddetto articolo indeterminativo, ad esempio, oppure il è determinativo, il fatto che da una espressione indeterminata si passi a una determinata è il modo tipico attraverso il quale io ti faccio passare una descrizione da una realtà indeterminata, te la vado determinando. Allora questo passaggio che transita dall'11° al 12° capitolo è interessante, perché notate che la fede era indeterminata anche all'inizio del capitolo 11, dove esponeva quell'espressione che si riteneva fondatrice della definizione stessa della fede. Ve la rileggo 6,74, io naturalmente vi ho offerto un'altra traduzione dovuta alla riflessione sul verbo essere. La fede, sentite che c'è all'articolo, è fondamento, invece no, è pistis, cioè senza l'articolo. Viene fuori dall'articolo in modo esplicito proprio riguardo a Gesù, che è questo iniziatore e finalizzatore della fede. La fede, potremmo dire con la F maiuscola, cioè la definizione di quello di cui ho parlato fino adesso. Se tu vuoi comprendere chi tiene in mano tutto questo cammino, tutta questa realtà, perché lo prendo come una forma di ossimoro, cioè l'inizio e la fine, più che ossimoro, merismo, scusate, che è una figura retorica che tiene assieme l'inizio e la fine come una corda che prendo i 2 capi, la tengo tutta quanta dall'inizio fino alla fine. Lo stesso è questo modo di osservare la realtà. In principio Dio creò il cielo e la terra, capite che tutto quello che è contenuto nel cielo e la terra ci sta dentro, te li prendo negli estremi perché sono i 2 poli che sto osservando. Così qui
l'inizio e la fine, e tutto quello che ci sta dentro. E allora proviamo un po' a procedere, insomma, da questo testo che abbiamo detto assolutamente fondatore, versetto successivo, quindi siamo al versetto 2b. Egli, in cambio della gioia che gli era posta innanzi, si sottopose alla croce disprezzando l'ignominia e si è assiso alla destra del trono di Dio. Quindi viene chiamato, in questo autore perfezionatore della fede, viene chiamato proprio la dimensione della fede pasquale, che è centrale per la definizione del cristianesimo. La fede pasquale che lo porta fino all'intronizzazione, quindi alla destra di Dio. Pensate attentamente a colui che ha sopportato contro di sé una così grande ostilità dei peccatori, perché non vi stanchiate perdendovi d'animo. Quindi imitate nella fede, questo è il discorso. Quindi come lui ha dovuto sopportare tutte queste prove, è stato innalzato alla destra del Padre, vedete che è quello che ha avuto più fede di tutti, è la massima espressione dell'esperienza di fede. Non avete ancora resistito fino al sangue nella vostra lotta contro il peccato e avete già dimenticato l'esortazione a voi rivolta come a figli. E quindi qui cita questo testo dei Proverbi: figlio mio, non disprezzare, nella prima parte, la correzione del Signore, e non ti perdere d'animo quando sei ripreso da Lui, perché il Signore corregge colui che Egli ama e sferza chiunque riconosce come figlio. Quindi qui abbiamo tutta la dimensione della paideia, cioè dell'accogliere appunto questa correzione e poter stare in un discorso di fedeltà. Quindi viene ad essere sottolineata questa dimensione che è fortemente presente sia negli statuti pedagogici dell'Antico Testamento, ma poi tradotto anche in termini di comportamento di fede. È per la vostra correzione che voi soffrite, quindi capite che la finalità è quella di cercare di trovare una significatività all'esperienza della persecuzione, del dolore, della sofferenza. E allora ti dice che il dolore, la sofferenza, anche la persecuzione non è fine a se stessa, ti può aiutare a migliorarti, ti può correggerti nella misura in cui tu sei causa della tua sofferenza. Allora la correzione ha a che fare con quello. Però può capitarti che tu invece in nome suo, per fedeltà a lui, stai soffrendo perché sei perseguitato. Ricordati che anche lui è stato perseguitato, e quindi comunque sia che tu sia causa del tuo male, quindi piangere te stesso, sia che tu invece per una ragione superiore, per una causa alta che è quella del Vangelo, stai soffrendo, devi sapere che c'è un senso a questa sofferenza. Dio vi tratta come figli. E qual è il figlio che non è corretto dal padre? Se siete senza correzione, mentre tutti ne hanno avuto la loro parte, siete bastardi, non figli. Il termine non suona bene, però capite quello che vuol dire. Cioè, quindi non siete in una situazione di diretta figliolanza appunto con i genitori. Del resto noi abbiamo avuto come correttori i nostri padri secondo la carne e li abbiamo rispettati. Non ci sottometteremo perciò molto di più al Padre degli Spiriti per avere la vita? Costoro infatti ci correggevano per pochi giorni, come sembrava loro. Dio invece lo fa per il nostro bene allo scopo di renderci partecipi della sua santità. Da una parte abbiamo avuto tutta una storia di padri che ci hanno anche corretti, ma Dio, che è al di sopra di tutto, ecco che lui supera ogni prospettiva anche di correzione, che è la paideia di fondo. Certo, ogni correzione sul momento non sembra causa di gioia ma di tristezza. Dopo però arreca un frutto di pace e di giustizia a quelli che per suo mezzo sono stati addestrati. Quindi capite che è tutta una rivisitazione, una motivazione che cerca di dare alla comunità che probabilmente si trova dove prendere coscienza del fatto che sono stati necessari dei provvedimenti, forse anche disciplinari all'interno della comunità. O quando tu devi giustificare il senso positivo della correzione è perché quasi sicuramente c'è in atto un qualche cosa che a qualcuno ha dato fastidio, quindi emerge un po' questa prospettiva. Perciò rinfrancate le mani cadenti e le ginocchia infiacchite, raddrizzate le vie storte per i vostri passi,
perché il piede zoppicante non abbia a storpiarsi, ma piuttosto a guarire. Ecco, ora andiamo verso la parte finale di questa sezione, appunto la lettera agli Ebrei. Cercate la pace con tutti e la santificazione, senza la quale nessuno vedrà mai il Signore, vigilando che nessuno venga meno alla grazia di Dio. Notate, cercate la pace con tutti e la santificazione significa cercate di costruire ponti di comunione e di imitare Dio. Santificazione, nella prospettiva biblica, è proprio l'imitazione dello stile di Dio che si dà attraverso la sua parola, e ti dice quindi senza la quale, quella santificazione, nessuno vedrà mai il Signore. Allora, siate santi come io sono santo, o perché io sono santo, e per poterlo vedere quindi devi imitare questa santità. Santità è una categoria che è polivalente, anche polisemica, ma diciamo uno dei significati fondamentali è quello della categoria della separazione. Quindi la separazione innanzitutto è con l'avversario, col male, con quello che è negativo. Quindi vuol dire in pratica rinnovare l'alleanza. Quindi cercate l'alleanza tra di voi e rinnovate sempre l'alleanza con il Signore. Facendo così, in pratica, si vedrà il Signore. Notate che il tema del vedere è importante, perché l'aveva già trattato all'inizio con il tema della fede, che era questa prova, ecco, delle cose che non si vedono. E quindi il fatto che ti dice che se tu vivi questa santificazione potrai vedere il Signore, vuol dire che siamo alla stessa lunghezza d'onda delle cose dette prima, vigilando che nessuno venga meno alla grazia di Dio. Non spunti né cresca alcuna radice velenosa in mezzo a voi, e così molti ne siano infettati. Non vi sia nessun fornicatore, nessun profanatore come Esaù, che in cambio di una sola pietanza vendette la sua primogenitura. Una valutazione non molto positiva, diciamo, sull'operazione della vendita della primogenitura, quando il testo invece ti fa capire che la cosa è stata funzionale poi alla logica di Giacobbe, perché se Esaù non avesse fatto questa operazione, Giacobbe poteva diventare, diciamo, primogenito nella misura in cui il padre lo sceglieva, però comunque primogenito non poteva diventarlo, ma lo sceglieva comunque tra i due. L'operazione viene fatta addirittura dal fratello nel passaggio della primogenitura. C'è tutto il grosso problema davvero dell'ecloghe, cioè della scelta rispetto al soggetto che deve portare avanti queste azioni della storia della salvezza, le azioni che vengono da Dio. E questo è un tema un po' delicato, diciamo, perché riguarda proprio quella che è la logica delle scelte di Dio che vanno a cadere sulla persona scelta, e quasi sempre colui che non è primogenito, quindi non è il privilegiato o di diritto, diciamo che il diritto non toccherebbe a lui, è posizionato invece nella situazione in cui ha tutti i vantaggi di quelli che sono del diritto, mentre viene scalzato l'altro che il diritto dovrebbe avere. Questa storia del passaggio tra il primogenito e il secondogenito attraversa effettivamente molte pagine bibliche. E voi ben sapete che in seguito, quando volle ereditare la benedizione, fu respinto perché non trovò possibilità che il padre mutasse sentimento, sebbene glielo richiedesse con lacrime. Voi infatti non vi siete accostati a un luogo tangibile o a un fuoco ardente, né a oscurità, tenebra e tempesta, né a squillo di tromba o a suono di parole, mentre quelli che lo udivano scongiuravano che Dio non rivolgesse più a loro la parola. Quindi qui sta evocando chiaramente l'esperienza dell'alleanza al Sinai, cioè l'esperienza della teofania, che è accompagnata da portenti di carattere naturale e che mettevano in grossa difficoltà gli astanti. Non potevano infatti sopportare l'intimazione: se anche una bestia tocca il monte sia lapidata, come dice il capitolo 19, il libro dell'Esodo, dove il santo, la terra santa, il sacro non può essere toccato. E c'è questo discorso del Monte Santo, appunto il Monte Oreb, il Monte
Sinai, lo spettacolo in realtà era così terrificante che Mosè disse: ho paura e temo. Voi vi siete invece accostati al monte di Sion, ecco il rapporto tra monte Sinai e monte Sion, e alla città del Dio vivente, alla Gerusalemme celeste e a miriadi di angeli. Allora è curioso questo aspetto, perché qui mi sta parlando della Gerusalemme che ha a che fare con il cielo, e ancora una volta scaturisce tutta quella visione che stiamo approfondendo nelle domeniche spiritualità e cultura, con il libro dell'Apocalisse, il rapporto tra tempio terrestre e tempio celeste, quindi a cui corrisponde una città terrestre e una città celeste. E allora qui voi vedete che a fronte di questo Monte Santo della prima alleanza, noi abbiamo a che fare con questa alleanza rinnovata con il Dio vivente, e questa Gerusalemme con una Gerusalemme rinnovata che è chiamata del cielo, quindi Gerusalemme di Dio, e con le figure di miriadi di angeli, adunanza festosa, l'assemblea dei primogeniti iscritti nei cieli. Ricordatevi il libro della vita sul quale è iscritto appunto tutto l'elenco dei salvati nel libro dell'Apocalisse, e al Dio giudice di tutti e gli spiriti dei giusti portati alla perfezione, al mediatore della nuova alleanza. Quindi vedete che viene fuori in modo forte questa categoria di nuova alleanza, è una categoria rarissima, cioè nell'Antico Testamento abbiamo proprio il testo di Geremia 31 che tratta questa categoria della nuova alleanza, ma non lo trovate da altre parti, annunciandola. Verranno giorni, e quindi questo compimento che avverrà all'interno del cuore della persona, perché lì il Signore scriverà nuovamente la sua Torah, la scriverà sul cuore. Quindi abbiamo proprio un'incisione, potremmo dire, fatta da Dio, non fuori su tavole di pietra ma sul cuore, laddove Paolo prenderà questa immagine per parlare poi anche lui dell'opposizione tra le tavole di pietra e il cuore, la circoncisione esterna, la circoncisione del cuore. Quindi tutte queste dinamiche vengono dalla profezia di Geremia, con questo testo della consolazione, al capitolo 30-31, in particolare 31, quei versetti. E per il resto dell'Antico Testamento non ritroviamo questa categoria, e che è ripresa in modo forte esattamente in qualche passaggio da Paolo, ma soprattutto nella lettera agli Ebrei. L'avevamo già visto l'anno scorso commentando capitoli addietro, e qui viene fuori nuovamente. Il testo che io ho studiato per la mia tesi, cioè il documento di Damasco, colpì quando lo si trovò alla Geniza del Cairo, proprio perché all'interno, nelle citazioni del termine Damasco, che emerge 7 volte in tutto, ben 5 si parla di terra di Damasco, e 3 volte mi pare si parla di alleanza, nuova alleanza nella terra di Damasco. Quindi abbiamo questa categoria della nuova alleanza che è presente anche in questo testo. Infatti l'interesse fu alto, perché era una categoria così eccezionale, riscontrabile soltanto in Geremia e riscontrabile in questi testi del Nuovo Testamento. E oltre a tutta questa letteratura c'è anche, come dicevo, questo testo del documento appunto di Damasco. Al mediatore della nuova alleanza e al sangue dell'aspersione. Quindi il sangue dell'aspersione è il sangue che viene richiamato da una parte dal testo di Esodo 19, perché parla dell'aspersione di Mosè con il sangue sull'altare, dall'altra però un'alleanza fatta con il sangue è sì Esodo 19, ma viene rinnovata sempre con il sangue nello Yom Kippur, perché allo Yom Kippur di nuovo abbiamo questa aspersione che in un certo senso va un po' a richiamare quella di Esodo 19, fatta sul capporet, sul coperchio dell'arca dell'alleanza. Vedete che viene fuori la categoria proprio dell'alleanza, rappresentata appunto in questa arca, e diventa il simbolo di tale alleanza. Il sangue va a rinnovare esattamente quindi questa alleanza. Ti dice che al sangue dell'aspersione, questo sangue è dalla voce più eloquente di quello di Abele. Perché? Perché il sangue di Abele è quello che era stato versato per terra, utilizza il termine anche plurale, sangui, che scendendo per terra si dice che gridano vendetta, giustizia nei confronti a Dio. Quindi questo sangue, che è il primo sangue versato dalla Bibbia, il capitolo 4
della Genesi, e lì in modo emblematico, in senso simbolico e anche paradigmatico, per ricordare tutte quelle azioni violente che hanno prodotto una morte ingiusta. Ora, siccome sta parlando del mediatore, e il mediatore è Gesù Cristo stesso, il mediatore di nuova alleanza, lui ha dato il suo sangue. Questo suo sangue, l'aspersione del suo sangue, porta in sé una voce più eloquente del sangue di Abele, quindi è una voce che porta in sé la dikaiosune, cioè proprio la giustizia di Dio per eccellenza. Guardatevi perciò di non rifiutare colui che parla, che ha questa voce, perché se quelli non trovarono scampo per avere rifiutato colui che promulgava decreti sulla terra, molto meno lo troveremo noi se volteremo le spalle a colui che parla dai cieli. Sì. Nella traduzione del 2008 non c'è voce, parlando del versetto il sangue purificatore che è più eloquente di quello di Abele. Non c'è il termine voce. Probabilmente non c'è davvero, perché nella 2008 ha corretto tutta una serie di cose, sì, è vero, la Lunti, infatti nel fondo il termine voce non c'è, che parla, quindi che parla, la Leo. Sì, è vero. Se parla la voce c'è. Sì, perché qui ha tradotto invece, cioè dalla voce più eloquente sarebbe Creighton, la Lunti, abbiamo questo Creighton migliore, il Lunti parato bene, quindi hanno tradotto così in senso poetico, però in senso comunque quello. La voce parlante, invece del grillo parlante. Allora, dicevamo, c'è colui che parla dai cieli, versetto 25. 26, perché la voce viene fuori probabilmente dopo Efonè, per cui hanno anticipato il discorso della voce, perché viene fuori bene qui dove dice la sua voce infatti un giorno scosse la terra, cioè hanno tradotto anticipando nella tipologia di Abele il termine voce, perché uno fosse preparato. Si può anche fare, ecco, dal punto di vista della logica non ci sta, ecco, ma ha anche senso perché viene fuori esplicitamente dopo il termine voce. La sua voce infatti un giorno scosse la terra, adesso invece ha fatto questa promessa: ancora una volta io scuoterò non solo la terra ma anche il cielo. La parola ancora una volta sta a indicare che le cose possono essere scosse, sono destinate a passare in quanto cose create, perché rimangono quelle che sono incrollabili. Perciò, poiché noi riceviamo in realtà un regno incrollabile, conserviamo questa grazia e per suo mezzo rendiamo un culto gradito a Dio con riverenza e timore, perché il nostro Dio è un fuoco divoratore. In questo passaggio finale, conclusione del capitolo 12, vedete che il linguaggio è segnato dal tema del giudizio e il tema anche della distruzione e del passaggio delle cose transeunti, perché possa rimanere ciò che è autenticamente fondato, ciò che è incrollabile, dice, e quindi esorta la comunità cristiana a fondare, a fondarsi, a essere fondata appunto su questi punti di riferimento assolutamente imperituri, diciamo. Ecco, proviamo al capitolo 13, che è l'unico capitolo che fa emergere in modo più decisivo la relazione con personaggi concreti e quindi potremmo dire con la comunità, perché fino adesso, come vedete, è un rivolgersi sì a destinatari, però è tutto un lavoro midrascico di riflessione biblico-teologica di altissimo livello. Perseverate nell'amore fraterno, non dimenticate l'ospitalità. Alcuni, praticandola, hanno accolto degli angeli senza saperlo. Libro di Tobia in particolare viene chiamato, non solo. Ricordatevi dei carcerati, come se foste loro compagni di carcere, e di quelli che soffrono essendo anche voi in un corpo mortale. Naturalmente, ricordatevi dei carcerati, non credo che lo stia dicendo come lo diciamo noi, dicendo ecco, le persone che sono in carcere, sta parlando dei carcerati della comunità, cioè quelli che per la testimonianza andavano in carcere. Allora, siccome qui
viene fuori alla fine questo io. Sappiate che vi raccomando, fratelli, accogliete questa parola di esortazione, sappiate che il nostro fratello Timoteo è stato messo in libertà, e vedete che ci sono dentro elementi di carcere, di libertà, però il più carcerato di tutti in questo tempo, quando viene redatta, scritta e forse inviata appunto questa lettera agli ebrei, è Paolo stesso. Allora questo aspetto dell'andare a trovare i carcerati è collegato proprio, soprattutto rivolto anche ai capi di comunità che si trovavano sovente anche in una situazione molto precaria, come nella vicenda di tutto il seguito anche di Paolo e gli altri, qui cita anche Timoteo. Il matrimonio sia rispettato da tutti e il talmo sia senza macchia. I fornicatori e gli adulteri saranno giudicati da Dio. E abbiamo un versetto impegnativo dal punto di vista della morale familiare, delle relazioni di coppia, perché vuol dire che hanno alle spalle l'etica gesuana. Significa che richiama la prassi del gruppo di Gesù da questo punto di vista, proprio sulla categoria relativa all'adulterio, pensate al discorso della montagna, le relazioni di un matrimonio indissolubile, ecco, hanno probabilmente dietro questa tradizione di Gesù. La vostra condotta sia senza avarizia, accontentatevi di quello che avete, perché Dio stesso ha detto: non ti lascerò e non ti abbandonerò. Così possiamo dire con fiducia: il Signore è il mio aiuto, non temerò. Che mi potrà fare l'uomo? Quindi vedete che qui si passa ad un livello esortativo, dove si chiede alla comunità l'abbandono, cioè di fidarsi pienamente del Signore. Ricordatevi dei vostri capi, i quali vi hanno annunziato la parola di Dio, considerando attentamente l'esito del loro tenore di vita, imitate nella fede. Attenzione, quindi i vostri capi, dice, imitatene la fede. Vuol dire che i vostri capi devono essere loro stessi capaci di incarnare, capi intende capi di comunità, cioè di incarnare la fede di colui che è l'iniziatore e il finalizzatore della fede, ok? Bisogna mettere due punti: Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi e sempre. Allora capite che imitate nella fede, subito vi è detto Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi e sempre, per i vostri capi ieri, per voi oggi, sempre domani. Allora, per imitare la fede, vedete che al centro ci sta ancora una volta la figura cristologica come immagine che scaturisce. Esatto. È importante che non ci sia il punto, ma due punti, qui c'è il punto, penso anche nel 2008. Cioè, hanno separato le cose, cioè sembra che viene fuori Gesù Cristo è lo stesso, è una frase a sé stante, lo ripetiamo tante volte, invece tutta la riflessione che abbiamo fatto non la devi sganciare, sono belli due punti, perché capisci la qualità di quella fede che tu devi imitare, che siccome dei vostri capi, sono quelli che hanno avuto fede prima di voi, se dici Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi e sempre, siccome lo sto dicendo a voi oggi, ti sto facendo vedere che non è che i vostri capi sono gli stessi ieri, oggi e sempre, ma il modello è Gesù Cristo. Quindi guardate a loro che hanno già messo in atto, e sono i testimoni probabilmente anche più vicini, perché dicendo i capi intende probabilmente la prima comunità apostolica, quella che ha avuto modo di conoscere Gesù Cristo stesso, ieri, oggi, sempre. Non lasciatevi sviare da dottrine diverse e peregrine, perché è bene che il cuore venga rinsaldato dalla grazia, non da cibi che non hanno mai recato giuramento a coloro che ne usarono. Noi abbiamo un altare del quale non hanno alcun diritto di mangiare quelli che sono al servizio del tabernacolo. Infatti, i corpi degli animali, il cui sangue viene portato nel santuario del sommo sacerdote per i peccati, infatti questo è il capro che lui stesso pagava,
e quello che viene poi ucciso, il cui sangue veniva portato all'interno del Santo dei Santi, e dice quindi i corpi degli animali il cui sangue viene portato nel santuario del sommo sacerdote per i peccati vengono bruciati fuori dall'accampamento, perché anche Gesù, per santificare il corpo con il proprio sangue, patì fuori dalla porta della città. Quindi quando dice accampamento, qui l'idea di fondo viene chiamato città del santuario, per esempio, in un testo di Qumran, che era tutto il circondario della struttura del santuario, cioè del tempio, dove venivano a mettere le tende, dove di fatto c'era l'accoglienza dei pellegrini. Ecco, allora sta dicendo esattamente questo. Oltre lì si approdava per esempio alle abitazioni normali, ma era considerata ancora terra che aveva a che fare con il sacro. Allora anche qui si dice che fuori dalle porte della città, perché all'epoca di Gesù forse veniva pensato appunto anche il circondario delle mura come una specie di separazione della città santa rispetto a quello che sta fuori, anche Gesù, quindi per santificare il popolo con il proprio sangue, patì fuori dalla porta della città. Usciamo dunque anche noi dall'accampamento, quindi usciamo dalla città del santuario e andiamo verso di lui, portando il suo obbrobrio, perché non abbiamo qua giù una città stabile, ma cerchiamo quella futura di cui ha già detto, la Gerusalemme celeste, l'ha detto prima. Per mezzo di lui, dunque, offriamo continuamente un sacrificio di lode a Dio, cioè il frutto di labbra che confessano il suo nome. Il sacrificio di lode è sacrificio di lode. Quando diciamo sacrificio è sempre collegato a un elemento materiale, in genere è un animale di vario tipo, può essere bestiame, nuto, rosso, può essere tortore, può essere colombi, possono essere volatili, oppure abbiamo anche offerte legate ai vegetali. Ecco, quindi quando abbiamo a che fare con le categorie di sacrificio soprattutto di tipo animale, e sacrificare, perché riguarda l'altare, cioè il sacrificio è impattabile con l'altare, ma quando invece il sacrificio è di lode a Dio, allora a un certo punto si inizia a separare la dimensione della lode che è fatta dal vivente, cioè dalla persona, con Dio stesso. Allora comincia a nascere l'idea di girare il luogo del sacrificio dall'altare alla persona, dove io mi sacrifico facendo lode. Il sacrificio di lode, se inizialmente era un sacrificio di fatto, ecco, di animale che veniva consumato sull'altare, e aveva questa modalità, tovah si chiamava in ebraico, la rilettura poi dentro una tradizione credente che va a disfarsi in tutte le strutture sacrificali del Tempio deve ridire questa logica sacrificale che diventa lode, ma diventa lode dentro una vita che è provata, cioè il sacrificio vuol dire sempre di fatto sacrificare, quindi vuol dire far venire meno per te, staccare qualcosa da te perché tu lo possa donare. Questo è possibile anche per te, per cui il sacrificio di lode è quando tu riesci a staccarti, per esempio, dal tuo io, staccarti dal tuo possesso, da quello che tu vuoi tenere stretto alla tua vita per consegnarti a Lui. Ecco che allora la consegna appartiene alla logica della lode, cioè il frutto di labbra che confessano il suo nome. Ecco che per Lui, se le tue labbra confessano il suo nome, devi sapere che tu puoi anche rimetterci la vita, quindi si arriva al massimo sacrificio dove il sangue è il tuo. In definitiva, a Gesù che cosa è successo? È successo proprio così. Non è andato a sacrificare nel Tempio un agnello, ma è Lui che ha dato la sua vita, Lui che è stato sacrificato, ma in senso forte, dove viene fuori tutti gli elementi che prima erano trasportati sull'animale, vengono girati sulla persona. Il sacrificio può essere certamente un'azione che ti fa anche soffrire, ma fino ad arrivare al fatto che tu arrivi a donare la vita. Quindi la gamma certamente è molto ampia, ma tutto questo è chiaro che si trasforma poi in una confessione come Gesù sulla croce confessa
affidando se stesso nelle braccia del Padre, così anche la comunità cristiana. Non scordatevi della beneficenza e di fare parte dei vostri beni agli altri, perché di tali sacrifici il Signore si compiace. Vedete, ha tradotto in una dimensione precisa, che è quella della condivisione dei beni, una dimensione sacrificale, vuol dire che ci rimetti, quindi devi staccarti di qualche cosa che ritieni tuo, che sei attaccato alla tua sicurezza, quindi rinuncia a questo e fate beneficenza. Obbedite ai vostri capi e state loro sottomessi, perché essi vegliano su di voi come chi ha da renderne conto. Obbedite perché facciano questo con gioia e non gemendo. Ciò non sarebbe vantaggioso per voi. Quindi tutta la dimensione dell'obbedienza, molto importante in tutta la tradizione già-veterotestamentaria. Pregate per noi, poiché crediamo di avere una buona coscienza, desiderando di comportarci bene in tutto. Con maggiore insistenza poi vi esorto a farlo, perché possa esservi restituito al più presto. Il Dio della pace, che ha fatto tornare dai morti il pastore grande delle pecore, in virtù del sangue di un'alleanza eterna, il Signore nostro Gesù, vi renda perfetti in ogni bene, perché possiate compiere la sua volontà, operando in voi ciò che a Lui è gradito per mezzo di Gesù Cristo, al quale sia gloria nei secoli dei secoli. Amen. Allora, cerchiamo un po' di rileggere questa frase, perché è intrisa di teologia e cristologia, che è un saluto, però è impegnativo. Il Dio della pace, il soggetto, che ha fatto tornare dai morti il pastore grande delle pecore. Quindi chi è che ha fatto tornare dai morti? Gesù, che è chiamato pastore grande delle pecore. Quindi c'è questa dimensione pastorale, che è quello appunto dello stile della comunità cristiana, in virtù del sangue di un'alleanza eterna, il Signore nostro Gesù. Quindi tutta questa frase è: il Dio della pace ha fatto tornare al mondo Gesù. Quindi il Signore nostro Gesù. Notate, il Signore nostro Gesù. Vi renda perfetti in ogni bene, il Dio della pace, perché possiate compiere la sua volontà, del Dio della pace, operando in voi ciò che a Lui è gradito come per mezzo di Gesù Cristo. Quindi in pratica perché possiate compiere la sua volontà, a voi è chiesto di operare ciò che a Lui è gradito. Come operate? Qui dice per mezzo, controllo un attimo, versetto 21, attraverso Gesù Cristo, dice. Quindi grazie in virtù di, quindi c'è questo di Gesù Cristo, al quale sia gloria nei secoli dei secoli. Amen. Quindi voi potete operare secondo la volontà di Dio solo attraverso Gesù Cristo. Quindi è Gesù Cristo che vi permette di operare, di scoprire quella che è la sua volontà, e Lui, che avendolo fatto risorgere dai morti, lo ha posto come mediatore, l'ho detto prima. Quindi è grazie al rapporto con il mediatore che noi scopriamo quella che è la volontà di Dio. Se Gesù non opera, noi non sapremo mai quella che è la volontà di Dio. E allora voi capite molto bene che se vale questo sistema, anche il discorso precedente, che fare la volontà di Dio vuol dire quindi vivere la fede, per fede, eccetera, senza di Lui, senza la sua esperienza di fede, noi non riusciamo a vivere l'abbandono della fede. Quindi è Lui il nostro modello. Vi raccomando, fratelli, accogliete questa parola di esortazione. Ecco, questo è importante, che dice parakalo imas e logos tes paraklesios. Quindi abbiamo parakaleo e paraklesis, ovvero abbiamo vi esorto, più che vi raccomando, vi esorto, fratelli, accogliete questa parola di esortazione. Abbiamo questo giocare sul fatto che è l'esortazione. Ora, chi è il figlio dell'esortazione? Barnaba, nel testo degli Atti degli Apostoli, è chiamato così. Quando viene presentato
alla fine del capitolo quarto, così Giuseppe, soprannominato gli apostoli Barnaba, che significa figlio dell'esortazione, un levita originario di Cipro che era padrone di un campo, lo vendette e ne consegnò l'importo deponendolo ai piedi degli apostoli. Allora capite che il figlio dell'esortazione, una specie di firma questa, secondo la tradizione, dicevo l'anno scorso, di Tertulliano, quale unico ma sicurissimo nel sostenere che l'autore della lettera agli ebrei è Barnaba, levita di matrice sacerdotale evidente, formato a livelli alti sul piano della comprensione teologica, quindi le scuole scrivali. Scrive questo testo, che è uno dei testi non solo che presenta il miglior greco del Nuovo Testamento, ma anche una teologia molto evoluta, sviluppata, altamente ricercata, segnale di una competenza particolare nella conoscenza delle scritture. E allora, se l'ipotesi è che Barnaba, questo autore, è curioso che nel suo anonimato, dove ci gioca sul fatto che non viene fuori chi sta scrivendo, o magari hanno ritoccato il testo nell'azione canonica quando hanno voluto raccogliere queste lettere, non volevano perdere questo importante trattato, questa importante catechesi della lettera agli ebrei, hanno fatto cadere il nome, a mio avviso, appunto di Barnaba, che è l'autore, rendendo il testo anonimo, ma lasciando questa specie di firma alla fine, cioè colui che esorta, quindi il figlio dell'esortazione. Vi esorto, fratelli, accogliete questa parola di esortazione. Proprio per questo, molto brevemente, vi ho scritto: sappiate che il nostro fratello Timoteo è stato messo in libertà. Questo nostro è dei destinatari, ma anche delle persone che erano lì con lui. Quindi fratello Timoteo, se è nostro, la prima cosa che viene a pensare è che è nostro di Paolo e Barnaba, perché è sempre in relazione a Paolo Timoteo, ma Barnaba, che era compagno di Paolo nel primo viaggio, poi sembra che abbia continuato a stargli al fianco, era il capo missione prima, e qua ha significato appunto sottolineare questa relazione con questo altro importante personaggio della missione paolina. Quindi sappiate che il nostro fratello Timoteo è stato messo in libertà. Se arriva presto vi vedrò insieme con lui. Salutate tutti i vostri capi e tutti i santi, vi salutano quelli d'Italia, la grazia sia con voi. E non è facile in questa parte finale riuscire a comprendere come si muove tutta l'istanza, bisognerebbe studiarla bene, perché si dice: sappiate che il nostro fratello Timoteo è stato messo in libertà, ma lo dice perché ha saputo, è stato messo in libertà, ma Timoteo si trova da un'altra parte, per esempio Efeso, da quelle parti, e lui si trova, che ne so, invece a Cesarea Marittima, e ha saputo questa cosa. Però dice: se arriva presto vi vedrò insieme con lui. Se vi vedrò, cosa vuol dire? Cioè che ci diamo appuntamento, perché sembra che rimandi a un incontro, perché vi vedrò, se arriva, vi vedrò insieme con lui, pare che preluda a un incontro. Nel frattempo dice: salutate tutti i vostri capi e tutti i santi, vuol dire membri della comunità, e aggiunge: vi salutano quelli d'Italia. Ma vi salutano quelli d'Italia può voler dire due cose: perché io sono in Italia e scrivo da un'altra parte, mi salutano quelli che sono qui con me, oppure che quelli dell'Italia che sono qui con me all'estero vi salutano perché io indirizzo questa cosa all'Italia, capite? Cioè non ti dice neanche la destinazione. Quindi la destinazione è l'Italia o il mittente l'Italia? È molto più probabile che la destinazione sia l'Italia, cioè Roma in altre parole, e che quelli dall'Italia, vuol dire probabilmente la comunità di Roma o di vicino, che sono assieme all'autore della lettera, l'autore della lettera dice che salutano quindi i loro confratelli che si trovano invece in Italia. Allora vorrebbe dire che la lettera ha come destinazione l'Italia, verosimilmente Roma. E dire come destinazione l'Italia, prossimamente Roma, ci permette di capire come mai il papiro Ceterbiti, di cui avevo parlato credo lo scorso anno, che è la testimonianza più antica delle lettere paoline, posiziona
la lettera agli ebrei in seconda posizione in tutte le lettere pauline. Dopo la lettera ai Romani mette la lettera agli ebrei, quasi a dire che come i Romani ha come destinatari i pagani, gli ebrei ha come destinatari gli ebrei, e la lettera ai Romani è Paolo che scrive a Roma, e anche qui mi salutano quelli dell'Italia, e guardando Roma, che è la capitale dell'impero, tu ricordi la missione paolina che era prima di rivolgersi agli ebrei e poi ai pagani. Ma questo duetto ebrei e pagani rimane dentro continuamente nel racconto degli Atti come il motivo dominante dello stile della missione paolina. Ora, se l'autore di Luca Atti, secondo il sottoscritto, è sempre Barnaba, voi comprendete che abbiamo una continuità di stile, perché lo stile lucano degli Atti, non tanto del Vangelo ma quello degli Atti, è abbastanza simile come greco evoluto al greco della lettera agli ebrei, ma non solo, poi ti troveresti a fare questi collegamenti che rimanderebbero verosimilmente alla stessa persona, e quindi un fortissimo collegamento con la missione paolina, perché se Barnaba è l'autore di questa letteratura dovete ritenere che è l'autore più importante di tutto il Nuovo Testamento, perché se voi mettete assieme il numero di parole di Vangelo, terzo Vangelo, Atti e la lettera agli ebrei, non c'è nessun altro, Paolo compreso, ma stacca potentemente Paolo, perché tutta l'opera lucana, solo Vangelo e Atti, supera abbondantemente tutte le lettere di Paolo, se escludiamo naturalmente la lettera agli ebrei, che tutti dicono che non è di Paolo. Quindi già solo così si dice che Luca è l'autore più prolisso, potremmo dire. Se poi vi aggiungete che lo stesso autore, che sarebbe appunto Barnaba, anche la lettera agli ebrei, notate che una percentuale altissima, non vi so dire quanto, ma potrei dire anche circa il 30% di tutto il Nuovo Testamento è opera di Barnaba, e se così fosse significa che bisognerebbe riaprire tutto il fascicolo della ricostruzione dello sviluppo della Chiesa delle Origini e della teologia della Chiesa delle Origini, e direi proprio i ruoli sistemici dei personaggi fondatori della Chiesa delle Origini. E scopriremo insomma che Barnaba, in relazione a Paolo e a Giovanni Marco, che è il cugino di Barnaba, abbiamo i tre dell'Ave Maria, cioè quelli che messi assieme fanno tutto il Nuovo Testamento. Lasci fuori veramente poco, perché a Giovanni Marco attribuirei, l'ho già detto altre volte, il Vangelo di Marco, il Vangelo di Giovanni, lettere e Apocalisse, quindi immaginate quanta letteratura. Barnaba, ve l'ho detto, Paolo sono le lettere a lui attribuite, alcune scritte a lui, altre attribuite a lui, e rimane fuori praticamente giusto qualche lettera cattolica, rimane fuori il Vangelo di Matteo Mattia, per il resto capite che rimane fuori proprio poco. E con questo concludiamo il nostro seminario. Grazie. Ci sono delle domande? Abbiamo finito molto in fretta questa sera. Su Barnaba, Sì. la tradizione cosa dice della sua presenza in Italia? Ci sono... Sa che non lo so se c'è qualche cosa che a livello di leggenda si sviluppa dopo, dovrei studiare l'argomento, perché purtroppo perdiamo le tracce e le perdiamo nel Nuovo Testamento semplicemente perché gli Atti degli Apostoli, che sarà il lavoro lungo, cioè potrei mostrarvi come il narratore degli Atti degli Apostoli è molto astuto nel ritirarsi dietro le quinte, mettendo in campo, inscenando questo litigio tra Paolo e Barnaba per far sembrare che in sostanza poi non si sono più visti, funzionale poi far emergere tutte le sezioni noi, dove questo è testimone diretto. Allora chi è questo personaggio che lì con Paolo? Barnaba si dice avendo litigato a motivo del cugino Giovanni Marco, non sono più, però se poi tu vai a vedere le lettere pauline ti rendi conto che sono sempre, cioè sono ancora collegati, cioè abbiamo delle indicazioni interessanti, certamente per Giovanni Paolo, Giovanni Marco, ma anche per Barnaba abbiamo un passo importante nella lettera ai Corinzi, capitolo 9, dove lui, io e Barnaba, ecco, siamo gli unici scemi, insomma, a fare sta roba. Se lo dice nella lettera che non dice che non
moglie e sorella che non si portano dietro, in pratica la moglie, e loro lavorano invece di vivere a sbaffo, cioè nel senso che si fa sostenere dalla comunità, cioè siamo solo noi due, gli unici deficienti che dobbiamo lavorare e non abbiamo con noi la moglie. Invece Cefa, tutti i fratelli del Signore e anche gli altri apostoli sono sostenuti dalla comunità, non lavorano perché la comunità giustamente li sostiene e portano con loro anche la moglie, capite? E allora dicendo io e Barnaba, capite che se avevano rotto, che non c'entrava più niente, è verosimile che me lo richiami in una lettera che è scritta a metà degli anni 50, grosso modo sono anche la prima parte, in quegli anni lì, diciamo nella prima metà degli anni 50. Vuol dire che dopo la prima missione, anche se sembrerebbe che loro non li seguono più, però si dice che Barnaba e Giovanni Marco vanno verso Cipro, cioè tornano da dove sono nati in sostanza e da dove erano partite la prima missione, quindi fa comprendere che forse loro riprendono l'itinerario della prima missione, ritornano nell'Asia Minore, quindi in nave, approdano di nuovo alle chiese dell'Asia Minore, portano avanti di nuovo la loro missione, perché sono andati anche loro ad Antiochia, perché devono partire tutti quanti assieme, e poi raggiungono Paolo nella missione efesina soprattutto, e mettono la base della missione efesina, perché Efeso è troppo importante, a parte essere una grande città, ma Efeso riesce a capire che diventa la base per irraggiare il cristianesimo in tutta la parte dell'Asia Minore, cioè con tutte le città che noi visiteremo quest'estate, le cosiddette città dell'Apocalisse, altro non sono che città di tradizione paolina. E quando diciamo di tradizione giovannea non dobbiamo pensare a, secondo la mia lettura, lo vedremo poi quest'estate, a Giovanni apostolo, figlio di Zebedeo, evangelista, dobbiamo pensare a Giovanni Marco, quindi solo di tradizione giovannea, certamente è cugino di Barnaba della missione paolina, quindi sono di tradizione giovannea, ma non del Giovanni quello là, del Giovanni della missione paolina, quindi comprende come si irraggia il Vangelo da Efeso nella missione paolina su tutte queste chiese, poi l'autore dell'Apocalisse le riprenderà perché è missionario anche lui, è stato missionario anche lui su queste chiese. Allora ha anche senso il collegamento, senza dover per forza mettere lì due apostoli che non capisci che relazione ci sia tra uno e l'altro, perché nell'immaginario normale degli studi è che prima c'è Paolo che fonda una serie di chiese che vengono richiamate nelle sue lettere, in particolare Efeso, Colossi, ecco, abbiamo un po' questo rimango la Odicea che è citata all'interno dei Colossesi, ma per il resto le altre chiese le sai dalle 7 chiese dell'Apocalisse, capite? Però il problema è che uno dice, sai, verso la fine del secolo, quando muore Paolo ormai è fuori gioco, dopo gli anni 60 interviene Giovanni, e quindi noi sappiamo la tradizione di Giovanni, che ho capito, ma se questo Giovanni fosse Giovanni Marco, non devo pensarlo che viene dalla Palestina, Terra Santa, notate appunto questo Giovanni, il figlio di Zebedeo, che è una delle 3 colonne, tra l'altro, Cefa, Giovanni e Giacomo, ma Giacomo è fratello del Signore, perché era già stato ucciso il fratello di Giovanni nel 42, quindi questo, che era una delle 3 colonne, lascia e va lì a Efeso e quindi fa nascere tutta questa tradizione. Questo è quello che si dice di solito, cioè lo si ricostruisce in questo senso, ma io ho dei dubbi, ecco. Poi che ci fosse stato anche Giovanni che sia arrivato lì, io questo non lo nego, però mi è più facile pensare che il prodotto appunto dell'evangelizzazione sia dato dalla tradizione paolina, in sostanza. Bene.